partiti così. Allora signori, io non lo so, sono un po' frastornato perché sono in questa realtà già di questa città. Siamo andati a visitare i minatori, siamo andati a vedere quelli che vivono nel buco. Io sono rimasto, ma no, è tutto così, è così imbarazzante, è tutto così spiacevole, penoso. Qui siamo in campagna elettorale, sembra che uno vada lì a farsi campagna elettorale per avere i voti. D'altronde queste situazioni succedono proprio per aver dato il voto a gente che ti dava il lavoro, il voto di scambio per una vita. Questa città qua ha vissuto per 50 anni con lo stesso potere politico. Adesso è il momento di una svolta, siamo nelle macerie, queste situazioni che vivete voi quotidianamente qua sono in tutta Italia. Io giro l'Italia, è veramente una stretta al cuore perché cominciamo a vedere le macerie sociali, economiche, politiche, di qualsiasi cosa. Alla Caritas di Firenze, città magnifica Firenze, no? Bene, alla Caritas vanno a mangiare gli italiani, non c'è più immigrati. Sono famiglie di italiani con lo sguardo basso che camminano, così poi i figli vanno a mangiare alla Caritas. I centri delle città qualsiasi, di Carbonia o che sia Roma o che sia Milano, si svuotano i centri, i negozianti chiudono. Mi hanno chiesto assistenza e comprensione un cinese, ha chiuso un cinese, come cazzo si fa a chiudere un cinese? Ci voleva ma detto io un indiano non ce la faccio più. Allora, qui sembrano battute, ma la realtà supera qualsiasi tipo di immaginazione. Allora, io sto girando, abbiamo fatto questo movimento che nasce spontaneamente dai cittadini, perché adesso bisogna fare una scelta precisa, forse ci siamo, forse tanta gente così. Eravamo ieri a Sassari c'erano quasi 20.000 persone, quindi c'è qualcosa, questo tsunami che sta travolgendo la politica, questi scandali, questa gente che ha affamato, si è venduto patrimoni e ha massacrato questo paese, l'ha spolpato, e vederli in televisione con questi sorrisetti che cercano di dare soluzione ai problemi che hanno creato loro, bene, basta. Abbiamo detto basta. La prima cosa che dobbiamo fare, devono andarsene a casa tutti, destra, sinistra, centro, populismo. Sarà populismo, sia populismo, visto che c'è adesso, le televisioni vengono adesso, dovrebbero avere un impianto stabile qua, sulle miniere, dovrebbero avere la finestra sempre aperta per far capire agli italiani che situazioni ci sono, perché non si può capire una situazione così, di gente che vive in un buco, non si può capire, se non li vai a vedere. E allora le televisioni vengono, prendono il mio spettacolino, magari tagliano tutto il resto e mandano in onda, montano come vogliono montare, perché se non ci fosse la complicità di questa informazione non saremmo ridotti così. Allora se ne devono andare tutti, prima di andarsene però abbiamo diritto a qualcosa, abbiamo diritto, almeno uno spunto di città, abbiamo diritto almeno a fare, prima che se ne vadano in silenzio con loro elicotteri, abbiamo assolutamente l'esigenza di fare una piccola verifica fiscale sui loro patrimoni, come loro hanno fatto. Ed è semplice, ed è molto semplice, sarebbe la prima cosa che facciamo, cari signori. Perché è semplice, sono tutti ingegneri questi qui che vedete, che vi presento stasera, sardi, una lista che andrà in Parlamento di sardi, non finti, che sono del nostro paese, si presenteranno a voi un mese prima delle elezioni. Bene, allora facciamo una verifica, incrociamo qua con altri, sono tutti ingegneri informatici, c'è sempre, abbiamo già il software pronto. Allora, patrimonio del politico quando è entrato in politica, patrimonio del politico quando uscirà a breve in politica, e patrimonio che si è preso o non si è preso durante l'esercizio della politica. E se i dati non sono congrui, la parola terribile che ci dicono, ma lei è congruo, bene, torneranno al popolo italiano, torneranno allo Stato italiano, come abbiamo fatto a fare. Io vi dico solo quello che abbiamo già fatto, non sono venuto a farmi campagna elettorale sulla miseria, sulla disperazione, per l'amor di Dio, quello che abbiamo già fatto. A Parma è entrata una giunta Movimento 5 Stelle, Pizzarotti, con un debito di 1 miliardo, si è costituito parte civile, la procura si è mossa e hanno arrestato il sindaco della gestione precedente e hanno
queste sono emergenze, non si può pensare di andare lì a fare le leggi con i tempi allungati, con i tempi italiani, con della gente che ormai è priva di tutto. E quando la gente è priva di tutto, che gli toglie il passato, gli toglie il presente, il futuro, i figli, la famiglia, i soldi, diventa gente pericolosa, ma è normale e fa paura. Oggi ci sono due poteri, quello che ha i miliardi e quello che non ha più niente e non ha più niente da perdere. E quello che non ha più niente da perdere diventa poi violento, giustamente, perché l'ingiustizia è troppa. Quindi immediatamente noi dobbiamo entrare dentro, mandarli a casa e la prima cosa da fare è un reddito di cittadinanza per mantenere la sopravvivenza. Ma io l'ho detto là, non la prendono bene perché siete sardi. Siete sardi, orgogliosi, non vogliono essere avere dell'assistenza, vogliono lavorare. Io dico guardate che questo lavoro, magari fare carbone, 1200 metri, magari ce lo dobbiamo reinventare, nessuno vi fa assistenza, non vi facciamo morire, stai lì ma poi lavorerai magari per la bonifica, far diventare una miniera, una cosa di turismo, come hanno fatto nel Galles, allora però qui la cosa è lunga, bisogna mettere i mezzi di comunicazione. Io per arrivare da Sassari qua ci ho messo 3 ore e mezza, siamo andati in 4 misterati così col GPS, il GPS che diceva vai via da qua, vai via. Allora bisogna cominciare le ferrovie, la rete, non funzionano neanche i telefoni, vi hanno privato di una cosa che è della conoscenza, eppure eravate 20 anni avanti al resto dell'Italia. Perché qui la fibra è stata cablata, il 95% dei comuni sardi aveva la fibra, quando hanno messo il metano, ha messo le capature della fibra. Potevate essere connessi in tutti i paesi, non hanno messo gli snodi. E allora essere connessi significa avere le informazioni, avere la conoscenza, perché se non hai la conoscenza non sai quello che ti succede. Lì hanno svenduto tutto, hanno svenduto la loro industria, hanno venduto quello che aveva, hanno svenduto la vita delle persone senza che loro se ne accorgessero. E adesso è maceria. E adesso è macerie. Nessuno ha la bacchetta magica. Io non sono andato lì a promettere niente. Ho sentito che parlavano, la loro disperazione. Io posso dire, un reddito di cittadinanza e subito arriva quello della televisione che dice ma dove prendete i soldi? Vede Gargamella del PD, Gargamella ieri ha detto ma dove prendo i soldi? Ma che coraggio ha? Io sono andato, ma l'ho sempre fatto, noi in campagna elettorale. Se vi ricordate con la Parma, io andavo per gli stadi, per le gente, a dire non comprate perché mi bruciano il risparmio. Lo sapevo io, ma lo sapevano tutti. Ma erano tutti dentro il sistema, marcio. Io gridavo e la Parma non è fallita, ma Monte dei Paschi di Siena, siamo di fronte a 2 volte la Parma. 2 volte la Parma. È il più grande scandalo finanziario della storia della Repubblica. È il più grande. Io sono andato lì alle 6 del mattino, ho comprato 3 azioni, sono entrato dentro e sono andato a parlarci di fronte e ho visto fuori non la stessa disperazione, ma lo stesso sguardo degli impiegati che li stavano mettendo 4.000 per la strada immediatamente, con gli impiegati che li avevano frantumato e liofilizzato il TFR perché avevano investito nella loro società. Hanno investito 5 euro ad azione, adesso l'azione del Monte dei Paschi vale 0,22. Poi ho guardato i piccoli azionisti, loro risparmi sfumati, proprio perché da 5 a 0,22. Gli unici tranquilli, fuori dal mondo, tranquilli. Era questo consiglio di amministrazione con profumo, con i banchieri, che mi guardavano un po' così, forse perché avevo la giacca e la camicia e non erano abituati a vedermi, neanche io forse. E allora ho detto, e allora ho elencato che cos'era la terza banca italiana, la più antica d'Italia, la più antica del mondo, dove aveva patrimoni prima del 95, valeva 20 miliardi di euro, adesso vale meno di 2, e aveva patrimoni che erano la stessa cosa che è successo qui con l'alcol, lo stesso procedimento. La banca aveva patrimoni che erano dei cittadini, dei toscani, dei senesi, avevano castelli, avevano tenute, avevano appartamenti, avevano immobili, assicurazioni, un patrimonio immenso. Hanno fatto una fondazione, dentro la fondazione sono stati nominati i soliti politici dalla regione, dalla provincia e dal comune, e la fondazione era in mano al PD, solo PD, la DS e poi PD, e hanno disintegrato tutto il patrimonio mettendolo in borsa, facendo entrare i grandi speculatori. Hanno fatto entrare Caltagirone, Nuti,
e hanno disintegrato il patrimonio. E poi l'ultima, fantastica, hanno comprato la banca autoveneca perché così facevano un po' di collusione con i leghisti in Veneto. Questo parliamo di una sinistra che non ha niente a che vedere col partito comunista, più con la gente che ha lottato per questo paese. Questa gente che ha fatto finta di fare l'opposizione. Bene, hanno comprato l'autovene che valeva 3 miliardi, l'hanno pagata 10. Fin dall'inizio la tua natura lo ha protetto, il tuo istinto di mamma continua. Il doppio della paga, con tangenti che vanno da miliardi, che vanno in Inghilterra, a Londra e tornano, ripuliti con lo scudo fiscale, voluto da Berlusconi e voluto dal Partito Democratico, che non sono andati a votarlo, proprio D'Alema me lo ricordo come fosse adesso. Questa persona veramente incredibile ha detto, gli ha chiesto, ma perché non andate a votare? Poteva far cadere il governo Berlusconi, ma nessuno mi ha detto che era così importuno. Allora, ora capisci perché ho fatto lo scudo. Si sono ripuliti col 5% i soldi, e ti prendono la vita, la casa, il 50% di tasse. La prima cosa che facciamo, ve lo prometto, entriamo lì, i soldi dove li prendiamo per il reddito di cittadinanza. Mettiamo nomi e cognomi dello scudo fiscale, ci siamo sbagliati. Voi avete sbagliati con gli esodati, sbagliamo anche noi. Tirate fuori i nomi e i cognomi di chi si è punito i soldi col 5%. E facciamo così. Siamo in emergenza. Dove prendiamo i soldi? E allora ci mandano a risanare il più grande crack finanziario della storia, ci mandano un profumo che è uno vissuto nel PD fino a ieri. E che cosa dovrebbe fare? Cosa fa? Lui farà all'italiana, licenzia 4.000, 5.000 persone, se ne va con un bonus in 40 milioni di euro e finisce così. E noi mettiamo 4 miliardi dei nostri soldi a risanare un'azienda privata, un SPA. Allora quell'azienda lì va nazionalizzata, come vanno nazionalizzate queste cose qui, perché lo Stato non c'è più e dovrebbe intervenire in queste cose qui. Lo Stato si riprende questo, la paghiamo noi, bene, lo Stato siamo noi, ce la ripaghiamo, però a due condizioni: tornare i soldi indietro immediatamente, apri un'inchiesta su tutti i dirigenti del PD dal 95 a oggi e apri un'inchiesta su chi doveva controllare e non ha controllato. E basta. E non si trovano i soldi. Ma questi vivono in un modo parallelo, per quello non vedono, ma non è che non vengono qui a Carbonia, non è che non vengono nel Sulcis e se ne vanno con le... non vanno da nessuna parte, in nessuna piazza c'è più un politico che possa affrontare un pubblico normale, non c'è più, hanno una paura, e quando crolleranno le protezioni, perché stanno crollando, perché io sto parlando con la polizia, la virus, i carabinieri, che si sono rotti i coglioni di scortare questa gente con le auto blu mentre la gente muore di fame e vanno a fare il shopping. E allora dove troviamo i soldi per fare un reddito di cittadinanza? Mi ha chiesto questo della televisione. Non vi dico neanche il programma, non vi dico neanche cosa fanno le televisioni. Sono talmente collusi nell'informazione che ogni giorno tirano un titolo o su di me o sul movimento o su qualcuno. Ieri invitato Al-Qaeda a bombardare il Parlamento. Che poi tutti mi hanno detto calcio è bello. Sono anche stupidi per questo. Poi che è fascista, poi che odio le donne, poi che odio gli omosessuali, poi di tutto. Sono in preda al panico. Allora, dove troviamo i soldi? Li troviamo subito. Allora, innanzitutto 3 miliardi e mezzo che si sono
Noi sopravviviamo 3 anni a questo movimento. Non abbiamo chiesto un soldo pubblico a nessuno, viviamo di elemosine, di magliette, 2 euro, 3 euro. In 3 anni, con i mezzi contro, i giornali contro, in 3 anni siamo diventati la terza, la prima forza politica. No, per favore, al mio 3. No, dai, che c'è Santoro, dai, per favore. Allora, al mio 3, per favore, al mio 3 gridatemi megalomane, fatelo per lui, non per me. Al mio 3 megalomane, dai, 1, 2, 3, così gli diamo un picco d'ascolto. Dove li prendiamo? Ma dove li prendiamo? Qualcuno, Andrea. Ho minuto 5 stelle, finalmente il voto. Allora, dove li prendiamo? Dove li prendiamo? Allora, se avessero detto, signori, siamo in emergenza, perché ci tocca un sacrificio di tutti insieme. Sarà 5 anni, 10 anni, non lo so. Nessuno deve rimanere indietro, dobbiamo vederla anche così. Dove li prendiamo? Se avessero detto facciamo un sacrificio e cominciamo dall'alto, non cominciamo dall'IMU, dagli handicappati, dalla sanità e dalla scuola. Se avessero detto bene, ci sono i soldi, bene, il Presidente della Repubblica che ha detto una cosa di una gravità secondo me incredibile, che bisogna la privacy sullo scandalo di Monte dei Paschi, ha detto che bisogna stare attenti, la privacy, allora, pensando, sono collusi tutti, è chiaro, no? Sono collusi tutti i vertici. Allora, andiamo un po' a vedere quanto ci costa o Giorgione, o Guaglione, Napolità. La Presidenza della Repubblica costa 242 milioni di euro all'anno. Hanno 18 giardinieri, Marchi Campara se n'ha 4. Quando la regina ha detto ha visto che noi ne abbiamo 18, ha detto ma che piante di soldi, che piante? Vabbè, la Banca d'Italia non stampa più moneta, non controlla neanche più, perché il controllo aspettava la Banca d'Italia nel Monte dei Paschi di Siena, quindi ha 1700 dipendenti. Vediamo un po' cosa fa. Vediamo un po', doppio impiego, triplo impiego, vitalizi, macchine blu, gettori di presenza. Noi l'abbiamo già fatto, non prendiamo nulla. Noi abbiamo rifiutato tutto. Bene, vediamo un po', non possiamo prendere 98 miliardi di elusione fiscale delle consociate statali, delle slot machine, 98 miliardi di elusione, e il colonnello che ha fatto l'indagine con un gruppo fantastico che ha scoperto questa evasione fiscale, l'hanno allontanato. Questa è l'Italia. Non abbiamo i soldi, non abbiamo i soldi, non troviamo i soldi. Hanno trovato 2 miliardi e 2 da questa finanziaria qua, 2 miliardi di euro per fare un buco di una montagna nella TAP che non serve assolutamente a niente, per mettere il camion sui treni e far pesare un treno 3 volte all'alta velocità che consuma 5 volte, che non ce lo possiamo permettere. I tedeschi hanno detto che non ne faranno più perché non riescono a mantenere i binari, che il corridoio del 5 non esiste perché il Portogallo non ha l'alta velocità, l'Unione Sovietica non ha l'alta velocità. 2 miliardi e 2 per fare un buco, per mettere il camion sui treni. E vai a vedere il camion, se apri un camion per l'autostrada e lo fermi, dici cosa c'ha dentro? È vuoto. È vuoto! Il 50% dei camion tirano vuoto. Noi vogliamo fare grandi opere e non riusciamo neanche a fare la logistica di un camion, farlo tornare pieno. Questo è il nostro paese. Questo è il nostro paese. Facciamo poligoni militari e continuiamo a fare poligoni militari in questo paradiso terrestre e non abbiamo nessuno. Che vengono ad aprire dei campus universitari e qui non delle cose. Bene, dove li prendiamo i soldi? I soldi. Le province, 11 miliardi. Ne hanno parlato. Allora, prendiamo le province, togliamo 4 miliardi ci servono per ricollocare il personale, ne rimangono 7. Mettiamo tutti questi soldi in una banca di Stato. Io voglio una banca, io voglio che si riparli di Stato, non c'è più lo Stato, non c'è più. Devi combattere e hai paura dello Stato. Ma in Francia, ma nel nord dell'Europa, lo Stato lo senti che ti protegge. In Francia se non ce la fai pagare le tasse e vedono che sei in buona fede e ti danno una mano. Qui ti stroncano,
stroncano in una maniera schifosa, non c'è più lo Stato, fanno il redditometro adesso, fanno il redditometro in un momento che piangiamo già miseria, deprimi ancora più i consumi, infatti solo averlo detto i consumi sono andati giù. Ma come si fa a ideare una cosa così? Vuol dire vivere in un altro pianeta, mi fai un'indagine fiscale sulla mia famiglia, fai uno studio di settore sulla mia famiglia e mi dici dove hai speso 1.000 euro 6 mesi fa? E cazzo dove l'ho speso? Me l'ha dato mio nonno, e dov'è? È morto. E allora io che devo giustificare come spengo i miei soldi, sono loro che devono giustificare come spengo la nostra soldi. Questo è populismo! Populismo! È populismo! Fate la testa ancora! Il mio tre populista, per favore! Al mio tre populista! 1, 2, 3, populista! Sì! Allora non c'è lo Stato! Siamo entrati in guerra! Siamo entrati in guerra in una maniera all'italiana! Appoggiando i bombardieri francesi che stavano in una guerra normale! Noi abbiamo un articolo 1, se non rispettano la Costituzione! Ma chi sono? Non c'è lo Stato! Abbiamo 275.000 leggi. Se non hai un avvocato che lo strapaghi, sei debole, vai in galera, oggi vai in galera, chi non ha i soldi per permettersi un avvocato, per capire 235.000 leggi. In Gran Bretagna ne hanno 6.000. Che cosa succede? Che cosa fiscalmente? Sei sempre lì a aver paura, dalla disperazione siamo passati alla paura. Hai paura di qualsiasi cosa, hai paura di sbagliare, hai bisogno di tecnici che ti consolino perché loro non sbagliano, poi sbagliano anche loro. Hai paura della tua cassetta delle lettere, che magari spunti qualcosa, come Equitalia, ma cazzo, Equitalia va abolita domani mattina. E cosa vediamoci? Ma non vedete che dicono le stesse cose? Adesso c'è il nano che dice restituisco l'IMU, vi do l'IMU indietro in contanti con un set di pentole, 2 materassi. Ma può dire quelle cazzate che vuole. Ma se qualcuno crede in Berlusconi, allora deve ammettere che deve credere anche in Coccolino. Perché allora Coccolino non vuol vedere. Va bene? Allora, l'antipolitica, non si parla più di antipolitica. Non si parla più di antipolitica, cosa stanno facendo loro? Sentire, Dio mio, il PDL che dice non vogliamo condannati nelle nostre liste. E allora che cazzo ci mettono nelle liste? Ma capito, 2 mandati, si tolgono metà stipendio. Noi avevamo l'antipolitica fino a 6 mesi fa. E adesso lo fanno loro. Questa gente che non sa, che dice una cosa. Uno che l'IMU l'ha fatto Rigor Monti, è stato approvato dal governo Berlusconi, adesso lo vogliono fare. Monti che ha aumentato le tasse, siamo i più tassati d'Europa, adesso dice devi dire con le tasse, ma mi stai prendendo per il culo. Ma cosa vogliono esasperarsi? Qual è la tecnica loro? Perché non è possibile non capire e dire che bisogna lavorare sino a oltre i 70 anni, bisogna essere matti, la pensione va a 60, c'è la tua pensione, il lavoro, guarda, il lavoro, il ricatto del lavoro, questo parole, il lavoro, eri nel boom che gridavano il lavoro, vogliamo cavare il carbone al lavoro, il lavoro non è cavare il carbone, farti venire una silicosi per 1.200 euro al mese, il lavoro è un'altra cosa. Accettare qualsiasi cosa, il lavoro è una parte importante della tua vita, non può essere tutta la tua vita. Bisogna garantire il lavoro a tutti, 1.300 ore all'anno a tutti, ma non è tutta la tua vita. Il lavoro cos'è? Fai studiare tuo figlio, ti fai un culo così, lo fai laureare, va a farti il master negli Stati Uniti, torna, e poi per il lavoro cosa deve fare? Va a impiegarsi in un call center a 500 euro al mese, quello lì il lavoro, che ci vanno i figli della scuola a fare questo. Ecco perché c'è il reddito di cittadinanza. E reddito è nato fino a morto per 3 anni. Ricordate attorno, il collocamento dove ci saremo noi. Fin dall'inizio. Però c'è un altro sguardo. Avete degli anche a Sassari, ma in tutta Italia. Se siete qua tanta gente così a sentire un ex comico, chi sono, io non lo so più, ma
Io sono solo un garante del movimento, non sono il leader del movimento, non sono candidabile. Io ho 86 processi, 86, 22 di Bennano. Bennano va in televisione a fare la vittima, cazzo era il Presidente del Consiglio. Io ne ho 86 da ex comico, pensate. E la giustizia, 3 milioni di processi. Ti capita qualcosa non esci più perché oggi la giustizia ha la protezione del malfattore, è protetto il malfattore con la prescrizione, non esci più, abbiamo 3 milioni di processi, abbiamo 240.000 avvocati. Pensate un attimo, la quantità di avvocati di Milano è maggiore di tutti gli avvocati della Francia, la quantità di avvocati di Roma è maggiore di tutti gli avvocati della Gran Bretagna. E aumentano il 15% all'anno o chiudi le facoltà, perché più avvocati hai, più cause hai. Non ce la fai, io ne ho 86, l'ultima. Ma io sono andato a dare una mano ai notai. Vado a dare una mano ai notai e entro in una banca, come posso entrare adesso? Magari presidiata. Entro, faccio un brindisi con quelli che stavano lì. E beh, mi arriva una denuncia penale. Ma la denuncia era formulata così, ma non mi invento niente. Mi hanno denunciato per rottura di sigillo già portato via dal vento. Cioè, il mio avvocato ha detto no, questo non ce la faccio. Già portato via. E lì si è instaurato un iter di una processione. Siamo andati là 2 volte, 20 persone con 20 avvocati. Ma cosa è costato allo Stato italiano? 20 avvocati là, poi hanno rimandato a luglio di nuovo 2 volte, e lì seduti, entra la magistratura, e io avevo già paura quando seduti in piedi, entra giù, e cazzo mi dia 20 anni, me ne vado di qua, perché, e vedi questa Cassazione che entrano vestiti di rosso con l'ermellino, ma cosa sono il Papa, i vescovi, ma cos'è? Siamo nel 2013, porca puttana! E allora, signori, venite qua. Adesso il cambiamento è questo. Ci stanno seguendo. Allora, voglio dire, noi siamo un movimento diretto. Noi siamo andati diretti, non abbiamo spesi, non troviamo spesi. Veniamo costruiti così. Salvatore è già famoso in rete perché manda lo streaming, cioè manda ai nostri migranti. Perché ci sono 60 milioni di italiani che se ne sono andati e tantissimi dalla Sardegna, ci stanno seguendo in questo momento, mandano dei Twitter, mandano delle informazioni che sono commoventi, perché stanno dicendo state veramente cambiando, se cambiate così l'Italia torniamo tutti a casa, ed è bellissimo, bellissimo. Noi quanti siamo? 4.600. Ecco, siamo 4.600 oltre questo. Secondo la questura ci saranno qua 350, perché sono anche là sopra. Grazie di esserci, guarda che no. È incredibile. E poi ci sono quelli agli arresti domiciliari lassù. Ecco, sono tutto di più cosa c'è da perdere, ma vieni in una scatola lì. Allora, e allora noi abbiamo questi strumenti. Noi inoltre queste persone abbiamo altri 4.600 che ci vedono in tutto il mondo. È fantastico, questa gente non sa neanche cosa sia, perché Monti si è avvicinato a Facebook, Monti che ha aperto la pagina Facebook, è una cosa infinita, è bellissima. E che ha detto? La sua pagina ha scritto, ho ricevuto molti complimenti, è al limite, molti complimenti. Però ha anche alcune critiche, 2 milioni e mezzo di vaffanculo, alcune critiche. Non sono visti che cosa è. Volete denunciare tutto. È il nuovo Mastella questo. Il nuovo Mastella, si chiamavamo il bisogno in rete di una così. E Berlusconi va in televisione e ha detto, l'ho letto su Gogol. Gogol ha scritto le anime morte, la storia della sua vita. Sono già fuori della storia. Noi abbiamo fatto le elezioni online e sono tutte le televisioni venute qua a riprendere.
avevamo i giapponesi, i coreani, gli americani, perché sono curioso come abbiamo fatto in 3 anni a fare le lezioni online, ma è bellissimo. Io da casa mia ho aperto il computer, ho guardato i miei candidati, 25 dalla circoscrizione di Ligure, io risiedo lì e mi sono votato un ragazzo di 25 anni pretario, una professoressa madre di 3 figli e un ingegnere, e così con 3 clic, bellissimo, senza chiedere un euro a nessuno. Una cosa meravigliosa. È rimasto il movimento, come il movimento in generale politico, ci sono poche donne perché hanno la famiglia, il lavoro, sono più occupate forse degli uomini, ma le poche donne che hanno iscritto al movimento, che si sono candidate, sono in capolista in tutte le circoscrizioni d'Italia, quindi se ci votate andranno in Parlamento il 55% di donne, cioè più donne che uomini. È fantastico, ma non sono donne con le labbra di polistirolo e i culi di gomma, sono donne che si fanno un culo così dalla mattina alla sera, ed è quello che voglio vedere in Parlamento. Bene, e ce l'avete qua, questo che cos'è per me la democrazia? Farvi vedere queste persone sarde, elette qua, che non se ne sono andati dalla Sardegna, sono qua a combattere, sono cittadini come voi, li potete conoscere, andare a vedere il curriculum, chi sono, andare a conoscere, amarli, odiarli, criticarli e anche non votarli, ma li avete qua un mese prima delle elezioni, non lo fa nessuno così, fanno tutte liste civiche, civetta, mettono uno come civetta davanti, sanno benissimo che non sarà mai eletto, la gente dice ecco quel magistrato lì, ho fiducia e vota, ma entra il secondo o il terzo, perché qui è candidato da un'altra parte, e di nuovo la stessa politica, queste associazioni che poi entrano in Parlamento, si scivotizzano e dentro avremo di nuovo tutti quei vecchi della politica trombati. Basta signori, è il momento, adesso è venuto il momento, questo treno, ho fatto un piccolo sacrificio, io non vengo a chiedervi il voto, se non siete sicuri di rischiare qualcosa, di fare qualcosa per me, io ho abbandonato il mio lavoro, chi se ne frega, l'avete fatto vivere benissimo, ci venivo in tournée in Sardegna, e mi avete fatto 40 anni di lavoro, mi avete fatto fare una vita meravigliosa. Un giorno ho detto ma sto qui in Pantopole a fare il ricco signore di 65 anni, ma chi se ne frega? Chi se ne frega? Sono uscito, mi sono buttato nello stretto di Messina a nuoto e abbiamo conquistato la Sicilia. Voglio arrivare in Sardegna, mi sto allenando, però sto dedicando una parte del mio lavoro agli altri a loro, a far conoscere loro, a venire a parlare qua. Lo dedico agli altri, è il mio lavoro di sempre, di parlare, di far battute, l'ho sempre fatto, parlavo di energia, parlavo dello spazzolino, vi ricordate di una macchina a idrogeno, è sempre le stesse cose. Però una parte di questo lavoro lo dedico agli altri, allora se siete disposti a fare altrettanto, se sei un agricoltore, se sei un geometra, un ingegnere, un idraulico, sentiamo qualcosa del nostro lavoro agli altri. A parlare di solidarietà, che nessuno deve rimanere indietro, questa gente qua ha bisogno di tutti adesso, di fare un piccolo sforzo tutti, lo faremo, non so come ma lo faremo. Bene, allora così cambiamo le cose, se mettete e delegate a me e a loro il compito di risolvere il problema, io vi dico già di non votare, votate non so, Casini che vi dà fiducia, votate chi volete, non votate, ma se votate lì rischiate anche qualcosa, perché si rischia adesso a parlare del Movimento 5 Stelle, sei un impiego in banca o pubblico, ti fanno subito delle mafie attorno, a loro telefonatine strane, perdono il lavoro. Se siete disposti a rischiare qualcosa, cambiamo questo paese, se no non lo cambiamo più e lo cambiamo tutti insieme con queste persone qua. Grazie. Ciao a tutti, sono Emanuela Corda e sono una libera professionista. Siete tantissimi, quindi ovviamente l'emozione oggi è davvero forte. Mi piace sottolineare una parte in particolare del nostro programma, che è quella del rapporto tra Stato e cittadini. Credo che questo rapporto ormai si sia perso definitivamente. C'è una distanza abissale tra i cittadini e le istituzioni, e questo accade in particolar modo in Sardegna, dove ormai siamo completamente scollati da quella che è la vita della regione, delle istituzioni. Noi abbiamo delle proposte che mirano proprio a riportare il cittadino nelle istituzioni, per esempio l'introduzione del referendum propositivo senza quorum. Questo è fondamentale, uno strumento
stato fondamentale per dare ai cittadini la possibilità di decidere, ma poi soprattutto, secondo me, una delle cose fondamentali è riportare la politica ad un livello di sobrietà, perché ormai il politico è visto come un privilegiato, come una figura inarrivabile. Questo è scandaloso, perché noi che forse andremo a rappresentarvi, dovremmo essere degli interlocutori alla pari con voi. Anche noi siamo cittadini, non dobbiamo porre delle distanze, delle barriere. Questo secondo me è scandaloso, quindi prima di tutto dobbiamo dare l'esempio, quindi fare, per esempio, tagliare i nostri stipendi, questo è fondamentale, ridurre a 2 mandati la presenza in Parlamento, vietare il cumulo delle cariche, perché è scandaloso che un parlamentare possa stare in Parlamento e fare magari anche il sindaco, una cosa vergognosa. Quindi diciamo riportare il tutto ad un livello di sobrietà, ristabilire questo rapporto che ormai si è perduto e ritrovare la civiltà, combattere tutti insieme, volerci bene e non richiuderci nel nostro egoismo, perché è questo che sta succedendo. Ci stiamo veramente trincerando dell'individualismo, ognuno è troppo impegnato a pensare al proprio dramma personale, gli imprenditori falliti, i cassi integrati. Siamo tutti insieme, siamo un grandissimo popolo e noi come sardi abbiamo il dovere veramente di riprenderci la Sardegna e la nostra vita. Grazie. Salve a tutti, Nicola Bianchi, al Movimento 5 Stelle in Senori. Voglio raccontare brevemente quello che abbiamo fatto noi in quest'anno e mezzo. Io e il mio gruppo nel 2011 a gennaio abbiamo appunto creato il Movimento 5 Stelle per le comunali. Abbiamo raggiunto il 14,34%, quando a livello nazionale venivamo etichettati come altri, non avevamo neanche una percentuale nostra. Bene, tra le tante battaglie mi piace sicuramente ricordare quella relativa alla mozione sulla webcam per mandare in streaming il Consiglio Comunale, ed è grazie a noi che adesso tutti i cittadini possono seguire da casa tramite il proprio computer il Consiglio Comunale e quindi partecipare in modo anche più attivo all'attività del Comune. Un'altra battaglia che è bellissima è quella relativa al taglio dei gettoni. Visto il periodo di crisi, a noi è sembrato opportuno dare un segno tangibile, noi amministratori. Noi del Movimento 5 Stelle ci siamo tagliati il gettone rinunciando sia a quello del Consiglio Comunale sia a quello relativo alle commissioni. Abbiamo presentato una mozione, la mozione è stata respinta, tutti gli altri hanno preso il gettone e noi l'abbiamo rifiutato. Questo per farvi capire che anche un piccolo gesto può essere importante. Infine noi a Senori stiamo facendo l'alternanza tra i vari consiglieri, questo proprio per dare un segno di discontinuità con la vita politica che una volta insediata dentro l'istituzione rimane attaccata alla poltrona. Un'altra cosa che voglio fare è praticamente rivolgere il mio intervento principalmente ai giovani, quei giovani distaccati dalla politica che non sanno bene cosa sia, che soprattutto fanno la politica non mi interessa, una cosa grandi, oppure la snobano. Bene, dovete ripensare tutto, perché la politica non è altro che la programmazione del vostro futuro. Fin dall'inizio